Con il numero 5, Viva Francesca, D'Avrino! Con il numero 39, Viva Rosario, Vini! Con il numero 21, Andrade, Dostanto, Edison! Con il numero 32, Arzana, Vini! Loro, Viva Francesca, Dostanto, Edison! Con il numero 17, Viva Rosario, Viva Francesca, Dostanto, Elisa, Viva Francesca! Con il numero 37, Messia, Cini, Tore coloni, Viva Francesca! Con il numero 77, Messiai, Seri, Ludo! E il partenale! Tuba! Rapata!